Vivo sempre di una speranza, che chissà gli uoi nati sa capanza, lo sanno tutti che ha una certa fama, lo sanno tutti che se una bocca stava scappando la bocca, ciao a tutti, buongiorno e buon 25 aprile, a tutti, ho capito che state facendo se è nata, Filomena, esci dalla Tana, uscite, signora, signora, se la stessa di lenzuola, che io e il ruste, ho capito, che aveva fatto la mia famiglia, bacchina, bacchina e l'agnosa, chi se è bacchina e l'agnosa, lascia i robi stennuti per 5, io ce l'ugno fu a cui sei nata, a questa lenzuola, bello che tu resta ieri di traselle, a Monica se è ruste, Fania esce dalla Tana, Fania, Filomena, eh, che sta facendo, un bruciolone, sei nata, una ruste, ah, un bruciolone che becchia, Fania, eccola qua, ciao, chissà insonnacchiata, bella, ma, che feto che nescerà poi, triccilla a tuo marito casa polizia e piera sera, mamma mia che tempo, si capisco che ci sono cattigli odori di mattina in te casa, manchettia, mamma mia, non ti preoccupare che ora buttò il deodorante, che ti successe, ora, dove vai? Ho detto su e gira, complimenti, mamma mia, 25 minuti ho detto su e gira, bell'affare, beata a te, io non laio più sta cosa, come su e gira un sacco non si trova, dancapo non penso, mamma, ma ella succeva io, veneva ella, ho capito, accionava fino al settimo piano, padeva un demetagliarino, accionava in te scale, ho capito, ok, vai, sbrigati, ciao, ciao, a munite che sono, piera, che stai facendo tu, se, arrosti pure tu, che arrosti, o Christo, o Christo, ti facessi in tuas che beviano, sì, sì, io pure, io pure, io che bruciare, non dai o niente, non accattavo manca la carne, ma faccio fumo, faccio fumo, questo è il mio segreto, la gente che è tutta a scaldettiera, che affaccia un torrione, e vedono che io ho un arrosso, io c'è davvero, si arrostiano, un'abinente, io piglio un litro di semi, cercando che è un buono, ha detto, fumo che fa, pare che si affacciasse un nuovo Papa, ho capito, due anni fa mi vennero i pompieri, perché il fumo, il fumo si vedeva a quattro chilometri di distanza, i pompieri, sono tutti, tutte capi, uompa, ci si chiedeva a fare, non è un incendio, ci si guarda un incendio, sto arrostendo, ho capito, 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 vuoi, ho capito? Ah pure tu puoi fare il video che vuoi? Vieni a vedere se non vuoi! Che sai da qui che fanno sciavoli in linea? Un po' vale! Gracciata che sei! Gracciata si sei gracciata! No, guarda chi sa con chi sei cacco, chi sa che prendeva la nuova, la gracciata è morta, avresti che aveva l'occhio calcato la mattina, mancava la faccia salata. L'occhio calcato, tutto in giallito, schifato che erano giovani. Come ti fai? Come fai? Adesso siete con l'occhio calcato di qui. Chissà e chissà, su, mi lasciate una sera a scala. Io non mi prendevo che stavo venne qua, e ci fai prendere a casa. Ho capito? Ma come ti fai prendere? E ci faccio prendere io, ci faccio prendere io. Qui c'è il sito. T'azzerai tu, Addina! Tu t'azzerai, no io! T'azzerai tu! Non ti permettere più a dire il sito che è il sito. Non ti fai permettere più. Grandesce ma che sei la notte che sei. Un 25 aprile che sei. Vado e sei la carne che ti faccio senturre. Vado e sei la carne. Anziché passare. Mamma mia! E chi da rire? E fino a meno a te. E a chi ti passa a rire? Grandesce ma ruffiana che sei. Ti pare che non ti viste in quarantena e passare qui. Sei ruffiana, sei. Sei ruffiana, sei facciola, sei facciola. Prima mi dici una cosa mia, e poi ti unci con chiesa. Con chiesa... Ma a dire di che ti fa? Chi sei passare io e la chi ti sa è! E io sono mai toccata con le polse sussi di mattina e siete vuote. Ma non lo do a capire. non lo do a capire. Avete a stare sempre su temeranto. Avete a stare... Che c'è? L'ha entrato e ha fatto il suo dovere. Ha fatto il suo dovere. Ha fatto il suo dovere. Ha già potuto fare una domanda. Ma perché quando c'è me? I due abbi unicasi più. Aspetta pure che ci scrivano. Non lo so io. Non lo so. Aspetta che per caso la natura ci faccio male sterate. te la cace di roba quando si asciugano. Ma non le andate. Va a chiena. Amo nenne che va giusto. Lo sanno tutti se qua c'è una che ha una certa fama. Che una grande... Una grande... Boh! Mi stava scappando la bocca.